1, 2, 3, ecco, ecco, eccomi Sono E-E-E-Edoardin Tu sei un gran, un po' bucchin Io sono Edoardo, il Gigi Naro Tu sei solo il frattoro cazzo Io sono Edoardo, che frisce con Ardo Cosa significa che pare il caso Vieni su Resting, te faccio la mossa Ho fatto lo spoiler della strumentale Di questa canzone bellissima Porca la A, la C-C-C-Gina Ora prendo la Sprite, la E, butto via Io sono Ciccina, Ciccina, Ciccina Perché sono, perché dico che sono io, Gina Perché Ciccina significa molto bellina E molto bellina significa molto bello Quindi io sono molto bello Tu sei un... Tu sei un giginello Tu sei anche un bocchinello Io prendo il coso da amacoglion Cosa significa amacoglion Significa sto cazzo Vaffanculo, atto sto cazzo Io sono Edoardo, sto vincchio Tu sei un frattoro cazzo Io bevo la Sprite e non la Coca-Cola Io vado in bici e cado a terra Faccio male e mando a fancula La terra, la terra La terra, porca putta